In una galassia lontana, nei pressi di mondi nascosti, vi è un pianeta chiamato Terra, in cui vi abita un nuovo supereroe. Lontato di grandi poteri, effettivamente un po' strani, il suo nome è Tamarro Man. Capazza di affrontare criminali più spietati. Fuori scialdi, pezzo di merda! Aiuto, aiuto! Qualcuno mi aiuti! Il coraggioso salvatore, dei più bisognosi. A correre, verso i pericoli. Lascialo andare! Chi sei tu? Col cazzo! Il nuovo supereroe. Sì, sì! Che visita su tutti noi. Anche i popoli più antichi Diverranno moderni. Diverranno moderni. Diverranno moderni. Diverranno moderni. In un mondo di leggi spietate e regole ferre... Tutto cambierà. Cos'è sto casino qui? Battete libretto, subito! Non abbiamo un cazzo! Nooo! Ah! Oh! Oh!